qui in studio Francesco Vianello di Prima il Veneto, grazie Vianello. Direttore, buonasera a tutti. Oggi è stato varato il nuovo codice della strada, peraltro con misure molto restrittive per chi si mette al volante dopo aver abusato di alcol, di aver diciamo, bevuto troppo, aver fatto uso di sostanze stupefacenti. Ricordo che venivano esaminati i capelli di alcuni parlamentari in un momento in cui c'era stata un'inchiesta sulla cocaina anche così all'interno di alcuni palazzi. Diceva Vianello a proposito di Elon Musk. Mi sembra che abbia candidamente ammesso, no, che per avere delle prestazioni di alto livello nella conduzione delle sue aziende, parole sue, mi sembra che l'abbia detto durante una conferenza stampa, che ha fatto uso di svariate tipologie di sostanze allucinanti, allucinogene e stupefacenti. Sì, diciamo non molto educativo, detto da uno che certamente si dovrebbe scoraggiare l'uso di queste sostanze, perlomeno gli esperti dovrebbero sottolineare tutti gli effetti dannosi che possono avere e le conseguenze irreversibili a volte. Dopo quello che è successo in questo paese tra magistratura e politica, c'è chi dice che questo è comunque un sistema, è un modo per arginare la magistratura e in un momento in cui con un governo di centrodestra molti dicono ecco Nordio ha tolto l'abuso d'ufficio, vuole la separazione delle carriere, tutti interventi che insomma, secondo molti osservatori tendono a indebolire la magistratura o comunque a renderla, dice Nordio, meno legata alle correnti e alla politica. Chiudiamo il giro con gli psicotest. Vianello. Sì, cadiamo a fagiolo perché io sono insegnante nella scuola pubblica e quindi riguardo questi test psicoattitudinali io sarei favorevolissimo per esempio ad applicarli anche alla mia categoria. È una categoria che molte volte è sottoposta a degli stress, a delle polemiche, a delle contestazioni inenarrabili. Questo può provocare delle ansie, degli stress, delle instabilità, per cui io sarei favorevolissimo. Anzi, io ho un'immensa stima nei confronti della categoria degli psicologi e degli psicoterapeuti in generale e credo che oggi come non mai sia una indispensabile all'interno non solo delle scuole, ma ovunque ci sia del personale che deve gestire ragazzi, adolescenti, disabili, portatori di handicap, persone anziane, quindi persone che hanno a che fare con altre persone e sappiamo quanto ciò possa generare delle ansie, degli stress. Per cui questi test sì, poi dovrebbero essere applicati a maggior ragione nei confronti di quelle personalità che ricoprono dei ruoli decisionali importanti di alto livello, unitamente anche ai test per la droga e per l'alcol. Sappiamo che le nostre strade sono ormai invase da fiumi di sostanze stupefacenti illegali che hanno chissà quale provenienza. Va a finire che non le usa nessuno queste sostanze, queste migliaia di tonnellate che vengono sequestrate sistematicamente, sta a vedere che non le usa nessuno. Per cui ben vengano questi, abbiamo tanto bisogno di cura. Secondo me quella di oggi è una società che io definisco psicopatica, in preda a svariati tipi di deliri. Noi abbiamo bisogno di cura e abbiamo bisogno che la scienza medica, la psicoterapia, la psichiatria, la psicologia scendano in campo in questo momento perché, dottore, spero che lei me lo confermi, la società sembra completamente allo sbando. Sono perfettamente d'accordo con lei. Abbiamo cambiato titolo, vedete, scuola
Matteo Salvini poco fa ha detto tetto del 20% agli stranieri in classe. È un seguito della polemica sulla chiusura delle scuole per un giorno per il Ramadan. Francesco Vianello, insegnante, sì. Lei come la vede? Sì, forse Salvini si dimentica del fatto che la natalità scusatemi, degli italiani è veramente molto bassa e che quindi se continuiamo di questo passo ci troveremo con tantissimi alunni di origine straniera nelle classi, e questi necessariamente, per assimilare la nostra cultura, necessitano di un lungo processo. L'integrazione non avviene dall'oggi al domani. L'inclusione, l'integrazione e l'accoglienza devono essere attentamente pianificate, devono essere stanziate delle risorse, del personale culturale che faccia assistenza, prima di tutto linguistica, che poi faccia anche dell'educazione civica, che spieghi a queste persone le modalità di svolgimento della vita e della partecipazione pubblica nel nostro paese. Bisogna spiegare a queste persone il ruolo della donna, che qui è sacro, è molto diverso rispetto a ciò che avviene nei loro paesi. Ecco, per fare tutto questo, questi percorsi di integrazione culturale storicamente sono molto lunghi, impegnativi e difficili. Il paese che accoglie deve destinare e investire enormi risorse in tutto questo. Oggi mi sembra che siamo abbastanza lontani da questa situazione. Io in alcune classi posso dire che le percentuali erano invertite, specialmente in alcune classi di istituti professionali tipo meccanica, non so, odontotecnica. C'era un 20% di alunni italiani e forse bisognava fare dei percorsi affinché questo 20% di italiani si integrasse e interagisse costruttivamente con la restante parte, per cui il problema è veramente molto grosso. Però Salvini, secondo me, non si rende conto che la natalità in Italia è molto bassa e che quindi giocoforza la composizione delle classi nelle scuole superiori sarà destinata a cambiare sicuramente nei prossimi tempi. Vianello, voi, diciamo, insomma, le liste autonomiste, indipendentiste, in questa partita che ruolo giocheranno? Per le europee lei sì. dice, ma siamo ancora anche per le amministrative. Cioè. Ah beh sì, per le amministrative, per il Comune di Venezia il prossimo anno, sì, noi intendiamo fare la nostra parte, insomma, questo sicuramente. Poi invece per le prossime europee sono ancora in fase delle trattative, delle consultazioni, per cui ci riserviamo ancora di lavorare, di approfondire sulla cosa. Poi verrà qui anche Pierangelo Del Zotto, sicuramente, insomma, i vostri esponenti, Corrado Callegari, insomma, certo. Paolo Pizzolatto. Allora, grazie a tutti davvero, grazie per questa puntata. Francesco Vianello di Prima il Veneto. Buonasera, buonanotte.